Allora, grazie. La prima cosa che faccio è saluto il mio compagno di viaggio, Riccardo Barberi, grazie perché sei sempre puntuale, preciso, hai anche oggi preparato tante cose interessanti da offrire ai nostri telespettatori. Guarda, Noi grazie lo a te per ricordiamo sempre, l'invito. Riccardo, noi lo ricordiamo sempre, assolutamente noi siamo lontani dall'allarmismo. Ecco perché facciamo queste trasmissioni, per capire il fenomeno e dare tutte le informazioni necessarie perché ognuno di noi possa proteggersi. Poi ognuno è libero di fare quello che vuole, cioè noi abbiamo il dovere di informare, il resto poi l'informazione arriva e ognuno di noi che la recepisce, la interpreta, la modella e la gestisce come meglio crede, ma siamo sempre del parere, dell'idea che è meglio sapere le cose. Molto meglio saperle, Ah, diciamo. Bisogna essere consapevoli delle cose. Comunque, buon pomeriggio a tutti e grazie per avermi invitato di nuovo. senti, oggi abbiamo il collegamento pure, abbiamo in collegamento anche Antonio Belcastro che è come dire, il punto di riferimento per quanto riguarda la gestione dell'emergenza Covid in stretto contatto con la Presidenza della Regione. Tra un attimo ci collegheremo con lui. Una prima domanda che voglio farti, Riccardo, è questo. Nel resto dell'Europa e nelle altre parti del mondo la situazione è pesante. Fortunatamente, grazie al cielo, in Italia le cose vanno molto meglio, perché siamo stati bravi nella prima fase, abbiamo osservato le regole, siamo rimasti in casa, barricati in casa, perché era il momento in cui bisognava fare così, adesso ci stiamo comportando bene, insomma, mascherine, distanziamento, queste cose ormai le abbiamo apprese e allora questo ci aiuta e se continueremo a tenere questo approccio, questo atteggiamento e questa accortezza, beh, usciremo prestissimo da questo tunnel. Tu che Sì, dici? sì, la penso esattamente come te. L'Italia in media si è comportata meglio di tanti altri paesi per tanti motivi e ancora in questo momento ha questo vantaggio rispetto a paesi anche vicini a noi come la Francia o la Spagna, come vedremo oggi quantitativamente. Però appunto il fatto di avere questo vantaggio vuol dire proprio che dobbiamo provare a mantenerlo, perché più lo manteniamo, più a lungo lo avremo, più potremo vivere, tra virgolette, abbastanza normalmente. Vedo che c'è in collegamento dottore Belcastro, grazie Antonio Belcastro per essere con noi, sempre cortese, gentile, non si tira mai indietro quando c'è da argomentare su situazioni che interessano la regione intera. Intanto le chiedo se ha già il numero, il bollettino di oggi che riguarda la Calabria. Sì, buongiorno a voi e grazie a voi di darci la possibilità, insomma, di dare i dati corretti e di cercare di, per quanto possibile, rasserenare rispetto a quello che sta succedendo. Anche oggi il numero è altino, un poco più basso di ieri, siamo a 25, però di tutti questi 25 sono tutti quanti contatti stretti di positivi già noti e quindi di conseguenza tutte persone che erano già in quarantena. Mi preme precisare questa cosa per dire che tutti quanti gli operatori sanitari calabresi, dai dipartimenti di prevenzione, le USCA, le unità speciali di continuità assistenziale, i microbiologi, i laboratori, le malattie infettive, le rianimazioni stanno lavorando benissimo. Perché? Perché se loro, come stanno facendo, riescono a bloccare immediatamente i contatti, fanno un contact tracing eccezionale e siamo una delle regioni che lo fa meglio di tutte, riescono a isolare i contatti dei primi positivi, dei pazienti indici e quindi questi ed evitano pertanto la diffusione ulteriore del contagio. Di questi 25 di oggi sono 3 nella provincia di Cosenza, per fortuna Cosenza questa volta è stata risparmiata, sono un nuovo positivo del CAS, del centro di accoglienza straordinaria di Amantea,
uno un contatto del focolaio del ristorante, che è un focolaio pure noto, e uno di un focolaio altrettanto noto di Corigliano Rossano. Però questo significa che si sta restringendo il cerchio, che il focolaio i focolai si vanno spegnendo, e questo ci fa ben sperare. La provincia che ha più contagi oggi è quella di Catanzaro, con 10 positivi, fra cui un medico di una struttura ospedaliera, di un'azienda ospedaliera. Però anche su questo mi sento di tranquillizzare, perché la struttura si è mossa immediatamente, nell'immediatezza, e ha effettuato i tamponi su oltre 200 persone che erano stati contatti dell'operatore sanitario, e sono per fortuna tutti negativi, ad eccezione di un medico che aveva collaborato strettamente con l'operatore positivo. Quindi saremmo a 2, ma adesso stanno facendo un'attività di screening sui contatti meno stretti, e anche sui pazienti, che stanno cercando di contattare i pazienti che avevano avuto un contatto negli ultimi 14 giorni, ma sembrano tutti negativi questi tamponi. Quindi dicevo 10 a Catanzaro, 3 a Cosenza, 6 a Reggio, 3 a Vibo Valentia, 4 a Crotone, 3 di questi sono del CARA di Crotone. Quindi diciamo sono tutti all'interno di focolai che sono stati ben circoscritti, e dopo averli circoscritti si cerca di spegnerli con il tempo necessario a che si negativizzino i primi positivi. Beh, voglio dire, i numeri sono risibili, insomma, siamo fortunatamente, grazie al cielo, non abbiamo grandi elementi per essere allarmati. Certo, più 28 ieri, più 25 oggi, c'è da stare, come dire, attenti, c'è da comportarsi in maniera così come abbiamo appreso in questi mesi, perché questa è la fase in cui, ecco, c'è chi parla seconda ondata. Io non credo in tutte queste cose, io credo semplicemente che il virus abbia mantenuto una sua costante, e quindi sì, questa fase va così, e bisogna gestirla con i mezzi e gli strumenti che abbiamo. E fortunatamente, a differenza di quanto avveniva nel mese di marzo, abbiamo più elementi, abbiamo più situazioni, abbiamo più conoscenza del virus, che ci consente di affrontare un'eventuale emergenza con una consapevolezza maggiore. Dottor Belcastro, le voglio far vedere adesso una prima slide, mi pare che Riccardo ha preparato, e che riguarda la situazione in Calabria. Sì. Vediamola subito, così vediamo poi il dottor Belcastro cosa ci dice in merito. Vediamola. Io non la vedo però, No, gliela raccontiamo noi. Insomma. È arrivata. Allora, questa è la classica slide dove ci sono i casi totali, che è la curva più alta, quella arancione, poi ci sono il totale degli attualmente positivi, che è la curva rossa, i dimessi guariti, la curva verde, e i decessi che abbiamo avuto in Calabria da inizio marzo fino a ieri. Quello che si vede ancora una volta è questo periodo abbastanza stazionario che va da maggio a inizio luglio, e da sostanzialmente inizio luglio i casi sono ricominciati a crescere. In questo momento, rispetto a quel periodo stazionario, abbiamo 641 casi in più. La cosa è piuttosto importante, perché in tutto ne avevamo avuto 1200 fino a quel momento. Però dobbiamo dire che, nonostante la tendenza al numero di attualmente positivi sia in crescita, come evidenziato da questi grafici, in realtà il numero di ricoveri e di chi necessita di terapie intensive non è aumentato nella stessa proporzione. Sentiamo Antonio Belcastro su questo. Sì, e questo è un indicatore importante che dà la misura del sovraccarico eventuale degli ospedali. Ovviamente noi, con 27 pazienti ricoverati in tutto e 4 in terapia intensiva, abbiamo un carico bassissimo per gli ospedali, quindi gli ospedali stanno soffrendo pochissimo
in questo periodo. Tenete presente che noi stiamo aumentando sempre di più il numero dei tamponi. Questi 25 di oggi fanno riferimento a 1800, quasi 2000 tamponi, 1900 tamponi sono stati fatti e stiamo andando verso i 3000. Questo ovviamente fa aumentare il numero anche dei positivi, perché se tu fai tamponi ai contatti stretti e sei bravo ad individuare chi è potuto essere contagiato e ne fai tanti, ovvio che questo aumenta. Quindi questo è quello che dicevo pure all'inizio, è vero che c'è questa curva che sta lentamente però salendo, non sono quelle curve esponenziali che avevamo nel periodo di marzo e aprile, anche se lì pure in quel periodo poi, nonostante fosse una cosa che ci ha preso di sorpresa rispetto ad oggi, e oggi parlando con i nostri medici, gli infettivologi piuttosto che i rianimatori, e loro ci dicono adesso abbiamo capito pure noi, abbiamo imparato a trattarla questa malattia, molti di questi ricoverati in malattie infettive piuttosto che in terapia intensiva non sono pazienti che desaturano tantissimo, che comunque hanno bisogno poi di essere intubati. Perché? Perché loro li trattano preventivamente, cioè li ricoverano e incominciano il trattamento. Incominciando il trattamento mi hanno spiegato, non essendo io medico, che riescono ad evitare che finiscano in terapia intensiva o che peggiorino, che si aggravino. Quindi anche in Calabria si è creata una cultura rispetto a questa cosa, per sono cui qua, sono da te. i grafici ci dicono che c'è questo aumento, ma è un aumento controllato e sicuramente non è esponenziale come lo era a marzo e aprile. Anche a marzo e aprile noi abbiamo avuto, rispetto ai dati di oggi per esempio, che abbiamo 4 pazienti in terapia intensiva e 27 ricoverati in tutto, noi il picco massimo abbiamo avuto 23 pazienti in terapia intensiva il 25 di marzo e 183 ricoverati il 3 di aprile, che sono state le nostre punte. Però adesso mi pare che la situazione sia sotto controllo sia dal punto di vista del territorio, che sono diventati bravissimi i nostri, sia dal punto di vista dei reparti, che non sono assolutamente carichi. Senta, dottor Belcastro, una domanda e poi ci torniamo su questo. L'apertura delle scuole la preoccupa? È ovvio, l'apertura delle scuole, così come la frequentazione di comunità sempre più vaste, è motivo di preoccupazione, perché è motivo di una probabile diffusione, così come con la frequentazione delle comunità, che siano scuole o scuole dell'infanzia, i nostri figli, i nostri nipoti più spesso prendono il raffreddore piuttosto che l'influenza, ci sarà più possibilità di prendere il Covid rispetto a quando siamo stati chiusi. Ovviamente più ci allarghiamo, però non possiamo fare a meno delle scuole, non possiamo tenere chiuse le scuole. Senta, dottor Belcastro, se dovesse verificarsi il caso in cui uno studente risulta positivo, quindi che significa che si chiude l'istituto scolastico frequentato da questo studente per 14 giorni? No, le linee guida non dicono questo, noi abbiamo fatto un'ordinanza recentemente proprio per approvare queste linee guida, la numero 63 del 21 agosto, in cui diciamo come ci si deve comportare. Si isola intanto la classe, si fa il contact tracing alla classe, ai professori che sono stati a contatto, e poi si verifica su quell'istituto la situazione, ma non andiamo ad una chiusura generalizzata. Ma nel frattempo che si verifica, che succede? Chiude quella classe, chiude quell'istituto? Sì, la classe chiude, l'istituto lo valuteranno i nostri dipartimenti di prevenzione con il medico competente della scuola. Questa chiusura si protrarrà per 4 giorni, 4-5 giorni? Ma dipende, se noi riusciamo, come stiamo facendo, noi stiamo adottando un metodo che è un po' così empirico per la verità. Se noi riusciamo a testare tutti i pazienti di una comunità, come abbiamo fatto a Palmi quest'estate o a Messignadi di Oppido recentemente, come si sta facendo per esempio in questo momento a Gimigliano, in provincia di Catanzaro, se noi riusciamo a testare la maggior parte o quasi tutti o tutti i potenziali contatti e sono negativi, si può riprendere l'attività immediatamente. Ovviamente dobbiamo far passare un po' di giorni dal contatto, in modo che da fare il tampone quando il virus si può esprimere, si può manifestare, sarà passato il periodo di incubazione,
e quindi tamponare, effettuare il tampone agli altri studenti, ai professori. Se questi dovessero essere negativi si riprende l'attività. Per essere più veloce, per essere più rapido, adesso il Ministero sta valutando se dare il via libera, già in Veneto questo accade, i test salivari che in un breve tempo, mi pare in 15 minuti, come dire, emettono lo chiamo verdetto, tra virgolette, emettono si verifica immediatamente se uno è positivo al coronavirus. Questo potrebbe essere sicuramente uno strumento che agevola moltissimo, no? Snellisce tutte le procedure. Io ho parlato stamattina con la struttura commissariale di Arcuri, quella nazionale, e noi siamo in contatto 24 ore su 24 e loro stanno facendo una gara nazionale, il Veneto se l'è fatta per fatti suoi, per poter acquisire questi test antigenici e salivari, verificarne l'efficacia di validità per farli fare negli aeroporti, nei porti, nelle stazioni e nelle scuole. Quindi noi abbiamo aderito anche a questa manifestazione che fa la struttura commissariale nazionale, e ovviamente appena loro li adotteranno, appena li aggiudicheranno, anche la Regione Calabria se ne avvarrà. Però passerà almeno un mese, insomma. Ma noi speriamo di meno. Loro hanno procedure in deroga, voglio dire, che superano anche il codice degli appalti, speriamo lo facciano prima, ma intanto noi siamo pronti anche con eventuali tamponi sierologici per le scuole, per esempio. Le scuole sono in questo momento, prima del periodo influenzale, la nostra attenzione massima. Riccardo, vediamo qualche altra slide che hai preparato. Sì, senz'altro. Possiamo proprio andare a vedere, se passiamo alla terza, quella positivi al Covid-19 in Calabria, possiamo andare a vedere, quella successiva, possiamo andare a vedere l'andamento dei ricoveri in Calabria. Questa è una slide che non si trova facilmente. Noi abbiamo la curva rossa che rappresenta il totale degli attualmente positivi da inizio marzo fino a ieri, e poi la scomposizione delle varie parti. Abbiamo le persone in isolamento domiciliare, la curva arancione, le persone invece ricoverate con sintomi, che è la curva blu, e poi la curva rossa, che sono le terapie intensive. Ad oggi, come è stato ricordato poco fa, abbiamo 24 ricoverati con sintomi, 4 ricoverati in terapia intensiva e 393 persone in isolamento domiciliare. Si vede questa differenza molto grande tra le persone in isolamento domiciliare, che quasi coincidono praticamente con il totale degli attualmente positivi, e invece l'impegno degli ospedali, che è abbastanza basso. Ovviamente questo però avviene proprio perché, come è stato ricordato prima anche dal dottor Belcastro, ora lo screening si fa meglio. A marzo-aprile ci scappavano moltissimi contagiati positivi, mentre ora ne scappano molto meno. Ovviamente però, se queste curve continuano a crescere, per quanto non crescono in maniera esponenziale, anche i numeri degli ospedalizzati cresceranno, e questo lo possiamo vedere nei paesi che hanno una dinamica un po' più veloce della nostra, come per esempio la Francia e la Spagna. Poi dopo lo possiamo vedere. Se passiamo magari subito alla slide successiva, perché è giusto una specificazione di quella precedente, eccola qui. Qui sono riportati solo i ricoverati con sintomi, che vedete in Calabria non sono mai arrivati nemmeno a 200, quindi ora ne abbiamo 10 volte di meno del picco che avevamo ad inizio aprile. E poi ci sono invece le terapie intensive, che anche quelle per fortuna in Calabria sono sempre state basse, per nostra fortuna. Quindi questo significa, dottor Belcastro, che funziona la rete della prevenzione, no? Sì, funziona la rete della prevenzione. Io ringrazio sempre i dipartimenti di prevenzione, perché si sono dovuti inventare questa cosa. C'era una cosa che tutti quanti noi abbiamo affrontato per la prima volta, compresi loro, però sono stati bravissimi. Noi abbiamo una percentuale di organico, di operatori nei dipartimenti molto più bassa rispetto alle altre regioni. Eppure abbiamo fatto assumere con i fondi Covid, fondi della regione, del personale sia medico, dirigente medico che operatori. Presso questi dipartimenti ne servono ancora altri, perché è fondamentale questa loro
azione, che stanno facendo non solo dal punto di vista quantitativo benissimo, i dati che ho dato io magari non coincidono esattamente con quelli di Riccardo, perché io ce li ho aggiornati ad oggi, lui ovviamente c'ha quelli di ieri. Oggi sono 27 ricoveri, ieri erano 24. Però per esempio oggi su alcuni comuni tipo Soriano, dove abbiamo un caso, e Gimigliano, sono stati messi in quarantena 60 persone, quindi noi superiamo i 400 oggi di isolamenti domiciliari rispetto ai 300 di ieri, e questo è emblematico del fatto che loro riescono a fare questo contact tracing perfetto, riescono ad individuare tutti i contatti e isolarli prima che diffondano ulteriormente. Per fortuna poi quando vanno a fare il tampone, anche qui abbiamo ridotto anche i tempi di effettuazione dei tamponi e di processazione degli stessi, anche qui sono bravi poi e spesso riescono ad isolarli talmente presto che non diffondono questo virus e non abbiamo tanti negativi. I nostri focolai non sono più di 15-20 persone. Purtroppo per focolaio si intende quando ci sono 2 o più positivi riconducibili allo stesso ceppo. Quindi parliamo di focolai, però in effetti sono gruppi di 3-4 persone, per fortuna tutti quanti ben identificati e ben circoscritti, come quello di Seminara di questi giorni, o di Curinga per esempio, che non ci allarmano proprio perché i nostri operatori sono bravi a circoscrivere, come si fa con un incendio: prima si circoscrive e poi si spegne. Ma c'è da dire però che la maggior parte dei casi sono generati da importazione, no? Da persone che sono giunte in Calabria dopo un periodo di vacanza o perché hanno viaggiato per motivi di lavoro, perché questo mi pare sia una costante nel numero dei contagi che ogni giorno sono presenti nel bollettino regionale. È una mia lettura errata? No, assolutamente. Noi, più del 90% dei nostri casi totali sono tutti importati. Poi ovviamente anche questi di oggi, c'è un signore che è rientrato dal Lazio e ha infettato la mamma anziana, che per fortuna sta bene, una signora che è rientrata dall'Ucraina, per dire i casi della provincia di Vibo Valentia per esempio, sono tutti da importazione, non abbiamo mai avuto focolai autoctoni. Ovviamente poi si contagiano persone che stanno vicino a persone calabresi, a corregionali, ma sono tutti importati, non abbiamo avuto un focolaio nostro indipendente. Adesso la nostra Rosalba Baldino si trova nell'ufficio di prevenzione dell'ASP di Cosenza, c'è Mario Marino. Rosalba, ci racconti questo caso che abbiamo oggi trattato all'interno del nostro giornale? Sì, intanto voglio dirti che siamo, come dicevi, all'interno del Dipartimento di Prevenzione e Igiene della Sanità Pubblica dell'ASP di Cosenza, che è regolarmente al lavoro nonostante siamo al sabato pomeriggio. Io sono con il responsabile, il dottor Mario Marino, e sono anche insieme a noi c'è anche il responsabile dell'EUSCA, il dottor Sisto Milito, che sentiremo più tardi. Che cosa è successo stamattina? Ne abbiamo discusso poco fa proprio con il dottore Marino. Un uomo ha violato la quarantena, ha viaggiato su un bus, chiaramente insieme ad altre persone, è arrivato al CERT per avere il metadone. Che cosa è successo? Insomma, lì è scattato l'allarme, sono arrivati i vigili urbani, è arrivato il 118, pare che l'uomo sia stato denunciato, però c'è un po' di preoccupazione. Dottor Marino, è scattata questa indagine epidemiologica? Sì, buongiorno. Innanzitutto dobbiamo dire che il soggetto era in quarantena a seguito del riconoscimento di quel focolaio che è legato al ristorante. Può capitare che forse non ha capito bene che significhi la quarantena e quindi l'isolamento obbligatorio a casa. Sono scattate le indagini ed è scattata anche la denuncia. Quindi diciamo che la questione è rientrata. È un caso isolato, chiaramente. Voi siete alla ricerca anche del bus per capire l'autista, Sì, i passeggeri, stiamo facendo no? ricerche, abbiamo chiamato le autolinee, ma sembra che non erano molti, comunque lo stesso era dotato di mascherina. In ogni caso l'attenzione nostra è importante ed alta.
Dottore Marino, lei lo diceva, questa persona indossava la mascherina, ma basta questo per evitare rischi ad altre persone? Allora, è chiaro che le misure precauzionali che noi diciamo sempre, vale a dire il distanziamento, la mascherina, l'adozione della mascherina e il lavaggio delle mani sono misure assolutamente necessarie e obbligatorie se vogliamo contenere la diffusione del virus. Questa è una questione che quindi non riguarda il caso nella fattispecie, ma è un problema più generale. Tant'è che oggi, all'interno del Dipartimento di Prevenzione, compreso me e il dottor Emito, c'è un gruppo di colleghi che insieme ai NAS va a fare, dopo le 18, delle ispezioni e dei controlli nelle strutture ricettive, di ristorazione, bar, eccetera. Quindi si monitora anche come dire, la ristorazione per evitare ulteriori casi. Sono 213 i positivi in provincia di Cosenza, no? Sì, sono 213 ad oggi, aggiornatissimi. Abbiamo i dati anche relativamente a quel comune della Costa Tirrenica Cosentina che comprendeva anche l'implicazione del sindaco. Tutti e 11 fatti urgentemente ieri per permettere lo svolgimento dell'elezione sono stati processati grazie anche all'intervento del laboratorio di Cosenza, che ha lavorato anche di notte per poter farmi avere questi risultati stamattina ed erano negativi. Parliamo del comune di... lo vogliamo precisare? È un comune dell'Alto Tirreno Cosentino, voglio dire, niente di particolare, ma questo per dire che l'azione nostra è costante e continua e sicuramente non si può fermare sabato e domenica, atteso che ci sono dei focolai importanti che devono essere controllati, che devono essere monitorati. Amantea è uno di questi focolai importanti, anche lì state svolgendo anche in queste ore dei tamponi, no? Certamente sì. Allora, la questione dei CAS di Amantea è la seguente: c'è un CAS di via Firenze, che è quello principale, in cui ci sono 35 positivi, di cui 13 nuovi, e gli altri invece sono negativi, su un totale di una popolazione ospite di 89, e di questi 18 saranno testati in questo momento presso la sede del CAS di Amantea, in cui ci sono colleghi nostri attivati e quelli dell'USC attivati dal dottore Milito, e quindi sono 18 tamponi che devono essere fatti, perché se c'è il secondo tampone negativo possono essere liberati e quindi abbandonare la struttura, mentre nel secondo CAS sono tutti negativi. Quindi questa è una buona notizia. Sì, le buone notizie ci sono, ma d'altro canto, come abbiamo visto, c'è una trasmissione locale del virus che dobbiamo assolutamente attenzionare e monitorare. Direttore, ti fermo un allora, attimo. se per te va bene per questo... Sì. Va bene questo primo collegamento, grazie, tra poco. Dottore Belcastro, questo abbandonare la cosiddetta quarantena fiduciaria mette in pericolo, a repentaglio anche la salute degli altri, quindi questo è un comportamento assolutamente da condannare. Ora, senza fare chissà che cosa, però insomma bisogna stare attenti. È un reato. Noi lo scriviamo in tutte le ordinanze che non si può assolutamente, comunque è un reato e per questo è perseguibile, poi l'autorità giudiziaria provvederà ad erogare la sanzione necessaria. Per fortuna non abbiamo avuto di questi casi, forse qualcuno sporadico, qualcuno che ha sottovalutato, qualcuno che per motivi di forza maggiore che ha ritenuto, però non se ne sono registrati, anche perché il nostro modello regionale di piccoli comuni fa sì pure che ci sia anche un controllo sociale su queste persone, cioè ci si conosce nei piccoli comuni. Noi il nostro modello
che è mutuato dal Veneto, voglio dire, sia per quanto riguarda il contact tracing, sia per quanto riguarda le ospedalizzazioni, perché anche il Veneto è formato da tanti piccoli comuni e nei piccoli comuni funziona anche questa azione dei cittadini responsabili. Esatto. C'è un controllo della comunità, diciamo, Sì, un controllo sì, della comunità. La comunità che ci aiuta. Che ci aiuta. Senta, dottor Belcastro, i numeri che ha sentito prima dal dottor Marino sono inseriti poi nel bollettino di oggi o no? Sì, no, io avevo precisato che oggi abbiamo, rispetto ai 12 di ieri del CAS di Via Firenze, di Ninfamarina, di Amantea ce n'è uno in più, però per fortuna anche in questo caso il Dipartimento di Prevenzione dell'ASP di Cosenza sta facendo un ottimo lavoro, tant'è che ha per l'ennesima volta effettuato il tampone a tutta la comunità di Ninfamarina del CAS di Via Firenze di Amantea, e su 89 adesso ne abbiamo 35 positivi, di cui 13 nuovi che sono i 12 del bollettino di ieri e l'1 di oggi. Per fortuna rispetto a questo ci sono però altrettanti 12, 13, non ricordo bene il numero, che si stanno negativizzando. Sono negativizzati, sì. Hanno già 2 tamponi negativi, stanno facendo un altro. Se anche questo nell'arco delle 24-72 ore dovesse essere negativo, questi saranno trasferiti in altra struttura e pertanto alleggeriremo anche quella struttura. Quindi, non avendo in questo momento una struttura per uno sfogo dove dividere nettamente i positivi dai negativi, loro stanno facendo all'interno della struttura con i propri operatori questo lavoro di divisione, di distinzione, e per portare ad una negativizzazione di tutti. Bene, ci fermiamo un attimo, c'è la pubblicità, ci vediamo tra pochissimo, non cambiate canale. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Allora, torniamo in studio, vediamo rapidamente in sequenza 3 grafici, così poi continuiamo noi la discussione. Sì, possiamo vedere i grafici che riguardano i tamponi proprio, perché appunto intanto i dati che ci sono dalla Protezione Civile confermano quello che è stato detto prima anche dal dottor Belcastro. L'intensità dei tamponi che vengono eseguiti in Calabria continua a essere alta, si è alzata a metà agosto e continua a rimanere alta. Siamo in una media di circa 1400 al giorno, media settimanale. Quindi se passiamo alla diapositiva successiva, c'è un confronto per capire se questi numeri sono adeguati o meno. C'è un confronto con tutta l'Italia e con 3 paesi a noi vicini, la Germania, la Francia e la Gran Bretagna. Allora, vedete che per evitare di confrontare numeri assoluti, nelle prime 2 colonne ho inserito il numero di test per milione di abitanti. Quindi i test totali sono quel numero moltiplicato per gli abitanti della regione considerata. E poi accanto c'è il numero di casi confermati sempre per milione di abitanti. Allora, cominciamo dalla seconda colonna. Intanto in Calabria il numero di casi confermati è il più basso di tutti. Vedete che la Calabria, l'Italia comunque se la cava bene con solo 24 casi per milione, in Calabria sono solo 7, cioè meno di 1/3 di quello che c'è in Italia in media. La Germania, vedete, è un pochino meglio della media italiana, ne abbiamo 19, la Francia invece ne ha 10 volte di più, quasi 135, la Gran Bretagna 49. Quindi intanto chi dice che l'Italia non ha saputo operare dovrebbe confrontarsi con questi numeri che dicono che invece il fenomeno è controllato in Italia, almeno fino ad oggi. Il numero di test per milione di abitanti. La Calabria ne fa la metà che l'Italia, quindi il fatto di passare da questa media di 1400 a 3000 è in realtà una cosa necessaria se vogliamo avere una capacità di controllo che è almeno quella media italiana. Ma vedete che l'Italia fa meno tamponi della Germania, fa meno tamponi della Francia, fa meno tamponi della Gran Bretagna. La Gran Bretagna ne fa più del doppio di noi. Quindi è vero che è una situazione più grave della nostra, però è anche vero che qui bisogna agire, bisogna essere previdenti, cioè la prevenzione che vince in questo caso. Cioè i numeri non devono salire, perché se non salgono
Noi abbiamo meno limiti nella nostra vita quotidiana e l'economia può continuare a funzionare e il sistema sanitario si può occupare anche di altro, perché non è che c'è solo il Covid da guardare, no? Il sistema sanitario deve guardare anche tante altre patologie. Quindi, vedete, la Calabria deve assolutamente incrementare questo numero di tamponi, perché questa situazione positiva non è detto che sarà sempre così, quindi noi speriamo di restare con questi numeri più o meno, ma se non dovesse succedere dobbiamo essere capaci di reagire e, come è stato detto anche dai nostri interlocutori, la capacità di reazione è quella preventiva, cioè quella di intercettare immediatamente ed evitare i contagiati ed evitare la propagazione del contagio stesso. Peraltro il numero di nuovi casi su persone testate in Italia continua a crescere, anche se lentamente, e ormai ha superato il 3%. Quindi dobbiamo stare attenti, perché la crescita c'è, non è esponenziale, è vero, posso confermarlo, però la crescita c'è e comincia a diventare significativa in termini percentuali, anche se i numeri assoluti riguardo l'impatto sul sistema sanitario non sono allarmanti né in Calabria né nel resto d'Italia. Dottor Belcastro, quindi diciamo, il suggerimento che ci viene dai numeri, dall'elaborazione dei numeri, è quello di lavorare molto sulla prevenzione, quindi significa fare più tamponi e, quando sarà possibile, utilizzare questi test, nuovi test rapidi, veloci, immediati. È chiaro che il tampone prevede un'organizzazione più complessa, perché bisogna avere più laboratori, bisogna avere più personale a disposizione. Per esempio a Cosenza, il laboratorio Cosenza, lavorano dalla mattina alla sera, sono in 4 e ogni giorno hanno una mole di lavoro sempre più crescente. Allora, qui forse bisogna attrezzarsi meglio, in attesa dei test rapidi, ma i test rapidi non escludono però il tampone, perché il tampone rimane il test più, come dire, scientificamente vero, reale, come dire, accettato dalla comunità scientifica. Sì, la comunità scientifica continua a dire che il gold standard del tampone, poi gli altri hanno una validità di efficacia in percentuale intorno al 75 fino all'85%, però non ci basta. Guardi, al giorno, io penso entro la fine del mese, noi dovremmo arrivare a quella soglia dei 3.400 tamponi processati al giorno, perché sta per aprire un laboratorio nella provincia di Cosenza, nello SPOC di Rossano Corigliano, e l'ospedale pugliese nell'area centro, che processa i tamponi anche per le province di Crotone e Vibo, dovrebbe aumentare fino a circa 2.000 tamponi al giorno, quindi noi arriveremo tranquillamente a questa soglia. Il problema non è tanto effettuarle i tamponi quanto processarli. Il nostro collo di bottiglia poi diventa il laboratorio. Abbiamo fatto una scelta come regione di puntare su pochi laboratori accreditati anche dal Ministero, che sono solo quelli pubblici, sono quelli degli hub, più in alcuni SPOC processano tamponi per le urgenze interne, cioè per coloro che si recano al pronto soccorso e hanno bisogno di un intervento, di entrare velocemente in ospedale senza dover aspettare quello della norma, insomma. Quindi la nostra attenzione è anche a questa. È ovvio che non basta solo questo qua, ma anche i reparti noi stiamo attrezzando. Sul personale avevamo autorizzato del personale sia biologi che tecnici per i laboratori, stiamo autorizzando ulteriore personale proprio per rafforzare questa attività, che secondo noi è fondamentale, se non propedeutica. Senta, dottor Belcastro, ci arriva adesso una domanda, poi giro subito la linea a Rosalba Baldino. Dice, atteso che bisogna fare più tamponi e bisogna anche privilegiare le persone che lavorano in strutture pubbliche, no? Quindi bisogna fare in modo di sapere effettivamente che se un cittadino si reca in una struttura pubblica, per esempio in ospedale, in un ambulatorio, in qualsiasi altro luogo dove è prevista la presenza di uno o più sanitari, bisogna stare tranquilli. Quindi
procedere a tappeto in questa direzione, beh, sarebbe già un bel passo in avanti, dice il nostro telespettatore. Lei che dice? Guardi, nelle strutture pubbliche si fanno, non si pubblicizzano magari, ma molti ospedali, soprattutto gli hub dove ci sono le reparti di malattie infettive, terapie intensive, comunque frequentati da potenziali positivi, ciclicamente gli operatori vengono sottoposti a tampone. È previsto dalla nostra ordinanza della fine di marzo quella di sottoporre a screening sanitario gli operatori, a sorveglianza sanitaria, a screening da tampone gli operatori sanitari. È ovvio che purtroppo in alcuni momenti, data la capacità dei nostri laboratori di processare tamponi, dobbiamo privilegiare alcune piste piuttosto che altre, magari sacrificando questa volta per esempio gli operatori quando abbiamo dei focolai o quando abbiamo delle attività di screening da fare mirate per esempio sui rientri. Noi stiamo cercando di monitorare i rientri dai 4 paesi dove sono segnalate presenze di nostri corregionali che rientrano, ha fatto un'ordinanza anche il Ministero, il Ministro in tal senso. Quindi, oppure se c'è un'attività in un focolaio di un comune o al CAS di Amante, è ovvio che o al CARA di Crotone hanno la precedenza, diciamo. Molte risorse in quel periodo, in quel momento, ma non trascuriamo gli operatori sanitari, cosa per esempio che appena si è verificato un positivo negli operatori sanitari, ieri in un ospedale di Catanzaro sono stati sottoposti tutti a screening, anche quelli che stanno facendo adesso il tampone, quelli che non avevano avuto nessun contatto. Dottor Belcastro, non c'è problema nel reperire i tamponi, come lo stesso problema avevamo registrato nei primi mesi di marzo, insomma? Al momento no, non esiste. Bene, Rosalba? Mannaggia. Rosalba? Noi ti sentiamo perfettamente, siamo in collegamento e con noi in collegamento il dottor Sisto Milito, stavamo ragionando non soltanto sui dati, qui sono molto precisi, infatti il dottore Milito ha una tabella in cui rigo per rigo è riportato tutto, quindi c'è un lavoro davvero meticoloso in questo dipartimento dell'ASP. Ecco, intanto sono monitorati i focolai. Prima con il dottore Marino abbiamo parlato del CAS di Amantea, ma c'è un altro CAS che preoccupa, che è quello di Rendelli. Qual è la situazione, dottore Milito? Allora, attualmente ci stiamo spostando dal Dipartimento per andare ad effettuare un sopralluogo, perché pare che ci siano alcuni ospiti che ovviamente iniziano un po' a perdere la pazienza. Ricordiamo che è un focolaio di 45 soggetti dove gli ospiti positivi presenti nella struttura sono ad oggi 24, di cui in più uno ricoverato presso malattie infettive dell'Annunziata. Ovviamente noi abbiamo quotidianamente il polso della situazione, perché intanto nella struttura, per quanto è possibile, sia per quelli che sono ovviamente i vincoli strutturali, sia per quelli che sono le possibilità di aderire alle nostre indicazioni da parte degli ospiti, dobbiamo dividere i positivi dai negativi, che è l'unica strategia utile per evitare che i soggetti negativi si infettino. E ovviamente che i soggetti positivi possano, venendo a contatto con gli altri, rappresentare una fonte di infezione. Quindi questo è possibile? Allora, nella maggior parte dei casi è possibile, quando però c'è la collaborazione dei migranti. Ovviamente noi stiamo vivendo una situazione di giorno in giorno sempre più problematica, perché loro sono abituati ad uscire, sono ormai ospiti da quasi chi da 3 anni, chi da 4 anni, quindi si trovano in questa situazione dove anche i nostri cittadini italiani, quando sono in quarantena, ovviamente perdono la pazienza. Figuriamoci diciamo una popolazione così importante che è obbligata a rimanere per settimane e settimane nello stesso posto. Sono condizioni, diciamo, comunque di convivenza che mano a mano col tempo possono andare a deteriorarsi. Certo, comunque si tratta di asintomatici. Intanto loro
rimangono nei centri accoglienza fin tanto che sono asintomatici, perché la funzione dell'EUSCA, oltre che di eseguire regolarmente il tampone per verificare se c'è la positività o la negatività del soggetto, è anche quella di monitorare la salute di chi è a domicilio ed è affetto da coronavirus. Quindi chi è nei centri accoglienza, ovviamente grazie, diciamo, all'incremento delle azioni che abbiamo imposto ai gestori dei CAS, farà la misurazione dei parametri vitali, nonché la misurazione della temperatura e della saturimetria. Sono arrivati, diciamo, da poco addirittura un bel numero di saturimetri che abbiamo distribuito a tutti gli operatori, quindi 4 volte al giorno tutti gli ospiti sono tenuti a misurare i parametri. Insomma, c'è anche un po' di tensione, quello che traspare dalle parole del dottor Milito, che lascio subito, però a lui volevo chiedere, nei giorni scorsi è stata anche annunciata un potenziamento di personale per l'EUSCA, alle parole sono seguiti i fatti? Assolutamente sì, devo dire che il contatto continuo con la direzione strategica, nella fattispecie con il commissario, la dottoressa Bettelini, è sempre stato utile. In questa settimana noi riceveremo 6 infermieri e altri, credo, 3 medici. Ovviamente consideri che stiamo scalando delle graduatorie che sono già a disposizione dell'azienda sanitaria provinciale. È un lavoro, tutti capiscono che ovviamente è un lavoro molto rischioso, è un lavoro molto oneroso, quindi non sempre a fronte della nostra chiamata abbiamo un riscontro da parte degli infermieri e dei medici, quindi c'è anche questo problema che ormai tutti capiscono che lavorare con l'EUSCA vuol dire mettersi a rischio in prima persona di infettarsi. Direttore, per questo secondo collegamento è tutto, ti restituisco la linea, poi noi chiuderemo col dottore Marino, li lasceremo chiaramente lavorare nei CAS. Va bene, andiamo un attimo dal dottor Belcastro, perché arrivano un po' di domande per lei, dottor Belcastro, insomma, essendo questo punto di riferimento. La dicono, sì, noi cittadini di Rossano stiamo aspettando di vedere quando partirà questo laboratorio, che può in qualche modo essere occasione per monitorare meglio e quindi fronteggiare ancora di più con strumenti validi l'emergenza che si verifica nel territorio. Altra domanda, se i cosiddetti USCA hanno rappresentato un passaggio verso una migliore definizione, come dire, del campo d'azione, quindi utilizzando medici, infermieri pronti, dedicati solo a questa problematica. E poi se è previsto nelle USCA, per esempio, una parte di interesse con medici specifici dedicati che riguardano appunto i pazienti pediatrici. Ecco, queste sono le 3 domande che sono arrivate per il dottor Belcastro, io le giro immediatamente. Sì, io confermo del laboratorio di Rossano, c'è stato un problema, altrimenti l'apparecchiatura è arrivata da più di 2 mesi e sono dovuti fare dei lavori di adeguamento del laboratorio per allocare questa attrezzatura e penso che siamo nella fase di ultimazione dei lavori e di formazione del personale che durerà un'altra settimana, 10 giorni, per questo io mi sentivo di dire entro fine mese, e questo permetterà di testare meglio non solo il territorio dello Ionio ma di tutta la provincia di Cosenza, perché si faranno oltre 300 tamponi al giorno in quel laboratorio. Per quanto riguarda le USCA, sicuramente sì, è un istituto nuovo che è previsto proprio dai decreti legge 14 e 18, quelli sul Covid e quindi sul finanziamento di ulteriori, che ha assegnato ulteriori risorse alle regioni. Sono previsti anche i pediatri, ovviamente, oltre ai medici di medicina generale, oltre agli specialisti nelle USCA, ma quelli che ci stanno dando una grossa mano sono i giovani medici assunti apposta per far funzionare queste USCA. Saranno
sarà intensificata l'attività delle USCA e saranno potenziati gli organici delle USCA. Avremo delle graduatorie apposite, chiederemo ai medici del corso di medicina generale di poter ritornare nei dipartimenti di prevenzione, cosa che hanno fatto brillantemente durante il periodo di marzo e aprile, quindi del lockdown, e ci hanno dato una grossissima mano d'aiuto, e faremo la stessa cosa adesso con le USCA. Quindi cioè, noi non abbiamo mai allentato la presa, non abbiamo mai... Sì. C'è un'altra domanda, così chiudiamo questa partita di domande. Dice un telespettatore, si firma, dice: ma scusate, comincia la scuola tra un attimo, sappiamo che i test sierologici non sono obbligatori per gli insegnanti e molti possono decidere di farli oppure no. Sottolinea ancora, perché non chiedere, forse obbligare, un termine brutto, i docenti prima di entrare a scuola e sottoporsi al test sierologico oppure al tampone? Ma non è possibile un'operazione di questo tipo, dottor Belcastro? Purtroppo no, il Ministero della Salute ha dato disposizione, ha emanato ordinanze e ci sono DPCM in merito proprio sulla non obbligatorietà del test sierologico al personale docente e non docente delle scuole pubbliche e paritarie. E questo è come quando ci chiedono: ma perché non fate il tampone a tutti quelli che rientrano in Calabria? Essendoci una norma, un DPCM che prevede il libero spostamento fra le regioni, noi non possiamo subordinare questo libero spostamento all'effettuazione del tampone, tant'è che in Sardegna per esempio il TAR gliel'ha subito annullato. Addirittura a noi il TAR ha annullato un'ordinanza con la quale prevedevamo l'obbligatorietà del vaccino anti-influenzale per gli over 65 e per i bambini da 0 a 6 anni, perché si tratta, secondo il TAR, e quindi secondo la giurisprudenza, di un trattamento sanitario obbligatorio che non può essere a carico della regione. La stessa cosa per i docenti. In tutta Italia si sta facendo questo test sierologico facoltativo per gli insegnanti e c'è un'adesione che diciamo che in Calabria è in linea con, forse un pochino in più per la verità, c'è stata una risposta che è ritardata, cioè non l'abbiamo avuta nell'immediatezza, ma poi facendo intervenire le nostre risorse, quelle delle aziende, noi siamo circa al 50% del personale che ha effettuato il test. È ovvio che non basta, ma anche se avessimo testato il 100% dei docenti e del personale non docente delle scuole, il problema è, come ama dire il nostro amico, il professore, il nostro Riccardo, è un dato che è statico, voglio dire, a quel momento. Io ho fatto il test ieri, era negativo, ma ciò non toglie che domani possono non esserlo più, quindi non è che ci avrebbe reso immuni se avessimo fatto il tampone a tutti. È ovvio che più si fa, più gente lo fa, più docenti lo fanno. Abbiamo cercato di supplire anche alla impossibilità di alcuni medici di medicina generale, perché era in capo a loro l'effettuazione di questo test, mettendo in campo le risorse delle aziende sanitarie che hanno risposto bene in molti casi. Infatti abbiamo delle province con una percentuale che sfiora il 70%, che non in tutte le regioni d'Italia è stata raggiunta, e delle province un poco che invece arrancano, ma perché poi dipende anche dalle persone. Io mi sento di dire che, così come nelle vaccinazioni in generale, no? Gli epidemiologi dicono: non è che tu devi vaccinare il 100% della popolazione per avere l'immunità, basta vaccinare il 75%, anche il restante 25% non dovrebbe prendere l'influenza. La stessa cosa qui, noi andremo oltre il 50-60% del personale che avrà effettuato il sierologico. Il dato ad oggi è un poco sottostimato, siamo al 48,9%, ma arriveremo a queste quasi intorno al 60%, quindi qualcosa è stato fatto. Non potevamo obbligarli come regione e non lo abbiamo fatto, però crediamo nella sensibilizzazione, nella sensibilità dei docenti, del personale della scuola, perché si rechi. In provincia di Cosenza, per esempio, abbiamo aumentato fino a martedì, allungato il tempo in cui si può effettuare. Si effettua anche nella giornata di oggi e di domani il test sierologico presso i poliambulatori distrettuali dell'ASP di Cosenza, quindi si invitano
il personale delle scuole a recarsi presso questi in forma gratuita e anonima ovviamente e eseguiranno il test e sarà... Bene, grazie. Poi daremo gli indirizzi dei vari centri dove è possibile fare il sierologico. Prima di salutare Rosalba, abbiamo la pubblicità, poi torniamo immediatamente da te, a tra poco. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Allora, torniamo in diretta. Diamo la linea un attimo a Rosalba Baldino, così chiudiamo questo collegamento dalla sede del Dipartimento di Prevenzione dell'ASP di Cosenza. Rosalba, hai 3 minuti per chiudere. Anche perché loro hanno un'agenda molto fitta di appuntamenti, quindi ci piace lasciarli lavorare perché hanno un compito importante da svolgere. Dottore Marino, intanto c'è preoccupazione per l'inizio della scuola. So che lei ha già avuto un incontro nei giorni scorsi con i dirigenti scolastici e c'è anche un piano scuola. Di che cosa si tratta? Il piano scuola, il Dipartimento di Prevenzione, per tutto ciò che ci riguarda, l'ha attivato insieme alla parte medico-legale delle unità operative che fanno parte del Dipartimento, quindi con il dottore Scalzo e la sua equipe abbiamo formato un gruppo che si occupa sia delle procedure sia del programma di intervento in caso di positività e sia delle relazioni con i dirigenti scolastici che io ho incontrato ieri e che incontreremo anche in futuro la prossima settimana, perché bisogna concordare insieme una serie di azioni, a cominciare dalla eventuale chiusura di classi, sezioni o scuole o plessi scolastici, che non può essere demandato soltanto al Dipartimento, ma bisogna fare procedure condivise per far sì che poi siano prese le necessarie misure di prevenzione. In questo breve periodo, in questo tempo in cui siamo rimasti con lei, abbiamo visto una mole di lavoro incredibile. Le chiedo, il potenziamento della rete territoriale è previsto o no? Sebbene i servizi territoriali siano riusciti a contenere fino adesso la diffusione del virus e la trasmissione locale del virus, vi è segnalato un carico di lavoro eccezionale che grava su questo Dipartimento, che può compromettere la tempestiva gestione dei casi, il contact tracing, l'isolamento, la quarantena, l'identificazione e la ricerca dei casi nuovi. In base a questo io credo che bisogna mettere mano alle risorse Covid che ci sono a livello regionale per implementare immediatamente il potenziale organico dei dipartimenti di prevenzione, perché se noi pensiamo che bisogna aggiungere a questa attività di fondo anche quella di prevenzione dei casi positivi scolastici e soprattutto l'attività di vaccinazione influenzale antipneumococcica che deve essere implementata, perché si è visto che fare la vaccinazione influenzale antipneumococcica può ridurre il rischio di essere attinto da questo virus, soprattutto nella fascia alta dell'età. Bisogna sicuramente mettere mano urgentemente a tutte quelle risorse che vanno verso l'assunzione di personale. Le risorse ci sono, non si può dire più che la Regione sia commissariata o in via di rientro, perché esulano le risorse Covid da questi due aspetti che sono comunque un ostacolo formidabile alla crescita del sistema sanitario calabrese, ma dobbiamo pensare che attraverso questi fondi specifici possiamo trovare gli strumenti idonei per potenziare la capacità dei dipartimenti di prevenzione. Oltretutto bisogna dire che non si può solamente pensare all'incremento dei posti letto di terapia intensiva e all'incremento dell'offerta diagnostica
tipo l'esecuzione e la precisazione dei tamponi, ma bisogna anche guardare verso i servizi territoriali, di cui il Dipartimento di Prevenzione fa parte, che sappiamo noi che è il nucleo fondamentale della lotta al Covid, quindi noi abbiamo necessità di che ci sia un'implementazione importante della dotazione organica che in questo momento ho. Certo, è un appello forte quello che lei ha fatto, anche i rapporti con le istituzioni. Noi vi abbiamo visti seduti ai tavoli in prefettura piuttosto che parlare con i sindaci, e lei lo ha detto prima, con i dirigenti scolastici. Anche questo aspetto è un aspetto che grava su tutto il vostro lavoro. Certamente, no? sì, io devo guardare queste relazioni, e se da una parte c'è la perfetta sinergia istituzionale con la prefettura, dall'altra parte noi ci relazioniamo costantemente con la regione, il dottore Belcastro in primis, ci relazioniamo anche con alcuni onorevoli e alcuni deputati regionali della Regione Calabria, perché devo dire che sono estremamente sensibili alla questione e sono accanto a noi in questa battaglia. E ci sono anche sindaci che sono vicini a noi, ma questa rete istituzionale diventa fondamentale, perché senza la rete istituzionale che fa squadra rispetto al problema non credo che andremo avanti. Certo, anche perché poi per esempio i sindaci scrivono e promuovono le ordinanze, per cui è necessario lavorare insieme. Un'ultimissima domanda, poi la lasciamo andare via e lavorare, riguarda insomma questa tornata elettorale. Molti presidenti, molti scrutatori anche a livello nazionale hanno rinunciato per la paura. Le misure di sicurezza ci sono tutte, dottore Marino? Le misure precauzionali che abbiamo detto prima ci sono, basta che noi adottiamo queste misure precauzionali, stiamo tranquilli. Ogni qualvolta io vado in una zona a rischio adotto quelle misure che sono necessarie per evitare problemi. E certamente io sono più a rischio di altri, i miei colleghi sono più a rischio di altri, e magari può anche essere che siamo sovraesposti rispetto a questo rischio. Può darsi però che un giorno potremo diventare positivi, ma fino adesso noi adottiamo tutti quegli strumenti utili a evitare la diffusione del virus. Quindi anche loro che stanno nei seggi, io invito loro di restare e di non andare via, perché comunque se si adottano le misure precauzionali non ci sono problemi. E il distanziamento in questo caso, così come la mascherina, il termoscanner, l'igienizzazione delle mani sono utili e quindi sono anche sufficienti. Perfetto, allora su queste ultime rassicurazioni che ci fermiamo, auguriamo buon lavoro al dottore Marino, al dottore Milito, e noi vi restituiamo la linea. Grazie, dottor Belcastro. Ha sentito che diceva Marino a proposito dell'aumento di personale per gestire questa mole di lavoro? Sì, questi sono determinati da due articoli del decreto cosiddetto rilancio, il decreto 34 del 2018 convertito nella legge 27. Sono due articoli, l'articolo 1 e 2. Il 2 prevede il rafforzamento della rete ospedaliera con particolare riferimento alle terapie intensive, le subintensive e i pronto soccorsi oltre al parco ambulanze, e l'articolo 1 invece è dedicato al territorio. Questi due articoli sono stati recepiti dalla Regione Calabria, dalla struttura commissariale, sono stati oggetto di due DCA separati inviati al Ministero, che li ha ritenuti validi, e per questo motivo adesso l'attuazione di questo rafforzamento della rete ospedaliera e territoriale, ivi compresa le maggiori risorse in termini di personale, erano in capo al commissario straordinario Arcuri a livello nazionale, il quale ha pensato di delegare l'attuazione di queste misure alle regioni, e precisamente alle regioni nella qualità di commissari delegati, e alle aziende sanitarie ospedaliere quali soggetti attuatori
di queste misure. Il problema è che la nostra regione, così come la regione Molise, presentano una anomalia, una peculiarità, che è quella di essere commissariate da soggetti diversi dal Presidente, cosa che succede invece in altre regioni. Pertanto adesso sull'attuazione di questo piano, che secondo il Ministero, secondo il commissario Arcuri, è in capo a chi governa adesso dal punto di vista della sanità la regione, e quindi ai commissari e alle aziende sanitarie, rispetto a questa cosa e a questo piano che a nostro avviso come regione, quindi come delegato del soggetto attuatore e come soggetto attuatore per l'emergenza Covid individuato con ordinanza di protezione civile, quindi la Presidente, noi riteniamo che nelle more dell'attuazione di questo piano, che a nostro avviso prevede dei tempi che non coincidono con la gestione dell'emergenza, che non coincidono, che non sono coerenti con questa fase, è necessario avere un piano B, un piano di attuazione immediata che stiamo promuovendo sia con delle riunioni già prefissate agli inizi della prossima settimana con le terapie intensive e le malattie infettive e il Dipartimento di Prevenzione, sia in termini di assegnazione di ulteriori risorse. Poi quando si farà anche l'attuazione dei piani previsti dagli articoli 1 e 2 del DL Rilancio, però noi siamo pronti, siamo sul pezzo con la Presidente per dare tutte le risorse disponibili ed oltre quelle che ha dato il Governo, ma quelle che mette anche la Regione, per far fronte a questa fase, che non so se è una nuova ondata, una fase 2, se è un'unica fase che sta andando avanti ad ondate, ma noi siamo preoccupati e pertanto potenzieremo sia gli ospedali sia i territori, sia con strutture sia con personale ulteriore. Dottor Belcastro, io le chiedo, siamo in chiusura, le faccio l'ultima domanda, parlo a nome dei tanti cittadini che non possono curarsi negli ospedali perché hanno paura, hanno patologie serie, serissime, stanno lì in attesa, aspettare. Poi quando un paziente si reca perché ha bisogno di essere visitato, va nel pronto soccorso, i familiari non sanno più nulla di questo paziente. Come si può fare? Qui bisogna intervenire perché è un fatto grave e crea molta sofferenza tra i cittadini. Guardi, noi siamo intervenuti con più ordinanze perché anche prima, quando le dicevo rispetto agli screening degli operatori sanitari, noi abbiamo non privilegiato, ma detto continuiamo a fare lo screening agli operatori sanitari, ma non perdiamo di vista quelli che sono gli ingressi in ospedale e pertanto abbiamo con ordinanza disposto di effettuare il tampone pre-ricovero per tutti i ricoveri programmati, perché per le urgenze era già previsto, per tutti i ricoveri programmati e per tutte le attività di specialistica ambulatoriale, perché rispetto al periodo del lockdown c'è ancora una fase di chiusura da parte delle nostre strutture, soprattutto le nostre strutture pubbliche, i nostri ospedali rispetto ai cittadini. Noi abbiamo preso tutte le precauzioni, abbiamo detto di fare i tamponi prima di far entrare le persone, di fare i tamponi anche ai familiari prima di farli entrare, soprattutto nelle RSA, nelle strutture protette dove gli anziani da tempo non vedono i loro familiari, di prendere tutte le precauzioni ma di aprire i nostri ospedali. Ovviamente bisogna essere cauti e attenti perché fare entrare un eventuale positivo in un ospedale dove è un concentrato di persone, di operatori, di persone fragili soprattutto perché ammalate con altre patologie, non è simpatico, insomma. Quindi la cosa importante è di attuare tutte le precauzioni e le cautele, ma aprire i nostri ospedali, soprattutto per quelle patologie indifferibili, ma anche per gli screening, mi riferisco per esempio agli screening oncologici. Quindi noi abbiamo disposto addirittura con ordinanza l'apertura, la riapertura degli ospedali. Gli ospedali sono tutti aperti. In alcuni casi, a mio avviso, è diventato un alibi per procrastinare le azioni di visita specialistica, di visite di follow-up, di controlli, piuttosto che di ricoveri. È ovvio, bisogna prendere le precauzioni, bisogna essere cauti. Nella nostra regione sono pochissimi gli operatori che sono stati contagiati, ma davvero pochi, forse sono poche unità. Quelle che sono, perché, come diceva prima qualcuno, è ovvio che se tu prendi tutte le precauzioni, utilizzi tutti i dispositivi, è difficile che il contagio avvenga. Allora bisogna essere
cauti, prendere tutte le precauzioni, stare attentissimi, ma aprire ai pazienti, perché non c'è solo il Covid, ci sono gli infarti, ci sono gli ictus, ci sono i controlli periodici che vanno fatti. Quindi, ripeto, è disposto con ordinanze e quindi bisogna attenersi, bisogna riaprire complessivamente gli ospedali in sicurezza però. Grazie dottor Belcastro per essere stato con noi, le auguriamo un buon fine settimana e qualora dovesse esserci la necessità di averla in trasmissione noi ci faremo sentire. Grazie, grazie a voi, grazie ancora grazie, per la buona disponibilità. giornata. Riccardo, Grazie. andiamo con le slide finali. Sì. Abbiamo visto... Ti voglio chiedere questo, Riccardo, ma se cresce il numero degli asintomatici è possibile raggiungere quella cosiddetta immunità di gregge? In teoria sì, in pratica il numero dei contagi, per come è stato verificato anche dai vari test sierologici che sono stati fatti, si vede che ha toccato un 3%, 4% al massimo della popolazione, quindi rimane il 96% ancora tra quelli esposti, quindi siamo lontani da questa cosa, per fortuna direi, perché per quanto la letalità di questo virus non sia elevatissima, è comunque abbastanza elevata, poi se dovesse toccare tutta la popolazione da fare numeri veramente impressionanti, quindi questo non deve succedere. Che cosa vediamo ora? Intanto c'è questo grafico che mostra i casi Covid confermati per milione di abitanti, d'accordo? Giorno per giorno, in 4 paesi, la Spagna, la Francia, l'Italia e la Germania. Allora, vedi che la Germania, che viene sempre osannata, più o meno si comporta come l'Italia in questo periodo, mentre la Francia e la Spagna hanno una situazione nettamente più preoccupante. I contagi sono saliti molto, anzi se si va a confrontare la situazione di oggi con la situazione di marzo-aprile, i numeri dei contagi ottenuti oggi in Spagna e in Francia sono più alti di allora. Allora la situazione vuol dire che è tragica, la realtà non è proprio così, perché, ripeto, oggi anche in Francia, anche in Spagna, la capacità di intercettare i contagiati è molto più alta di quella che avevamo a marzo-aprile. È vero però che il virus non è più pericoloso? Purtroppo no. E guardiamo la slide successiva. Nella diapositiva successiva sono riportati i decessi per Covid per milione di abitanti giorno per giorno. Allora vedi che l'Italia e la Germania, dove i contagi si stanno ancora propagando poco, sono molto bassi in questo conteggio. Considera che a marzo-aprile noi avevamo 14 casi per milione di abitanti, ora ne abbiamo 0,17, cioè vuol dire 100 volte di meno oggi in Italia. Ma la Spagna è a 2,29, cioè ha solo 7 volte meno di marzo-aprile e se continua a crescere così ovviamente avrà dei numeri confrontabili di nuovo con quella situazione difficile. La Francia sta un po' meglio, però anche lì la curva è nettamente in salita, quindi il virus è sempre lo stesso. D'altronde non ci sono evidenze scientifiche che dicano che il virus è cambiato dal punto di vista dell'impatto della malattia. Quello che è cambiato è la capacità di intercettare i contagiati. Oggi ne intercettiamo molti di più e quindi la maggior parte, per fortuna, sono gli asintomatici. Se passiamo all'ultimissima delle slide, andiamo a vedere cosa succede nel mondo. Nel mondo ormai siamo arrivati a 30 milioni di contagi confermati, sapendo che questa cifra è almeno 4-5 volte più piccola, più bassa della realtà delle cose, perché la capacità di intercettare il numero di contagi non è perfetta in tantissimi paesi. Abbiamo, vedete, 250.000 casi al giorno ormai da mesi, quindi questa infezione cresce almeno con 250.000 contagi al giorno in tutto il mondo, il che vuol dire che se c'è un paese che diminuisce un po' i contagi, ce n'è un altro che sta crescendo e quindi questo mantiene questa stazionarietà. I decessi totali non sono affatto pochi, sono oltre 5.000 al giorno, anche qui si stima un fattore 3 inferiore rispetto alla realtà, cioè se 5.000 sono i dati ufficiali,
probabilmente quelli reali sono 15.000. Sono 5.000, da 5.000 a 15.000 morti al giorno per causa Covid. Stiamo per superare la soglia psicologica di 1 milione di decessi rilevati nel mondo, siamo a 940.000, anzi un po' di più, e quindi queste cifre ci dicono che questa disavventura del Covid non è affatto finita. Io, se posso permettermi di fare una Vai. Allora, io credo che, anche da quello che è stato detto prima, per esempio rispetto agli insegnanti, noi siamo in un paese libero e ovviamente questo vuol dire che in qualche modo la libertà che ognuno di noi ha la deve pagare anche con un senso di responsabilità più alto. È più facile essere comandati che dover decidere da soli cosa fare, soprattutto se questo riguarda anche il bene degli altri, non solo il nostro bene diretto. Ecco, la prevenzione di cui stiamo parlando oggi pomeriggio e di cui abbiamo parlato nelle puntate precedenti è di fatto, e l'abbiamo visto, una faccenda che ricade anche nelle mani dei singoli cittadini, cioè di noi stessi. Ora ci dobbiamo lavare le mani, dobbiamo stare distanziati, dobbiamo usare le mascherine, ma questo non basta. Se andiamo a scuola, se cominciamo a frequentare dei locali affollati, probabilmente scaricare l'app Immuni potrebbe aiutarci tutti, perché questo velocizza senza bisogno di intervento esterno. Tu sai benissimo che all'app Immuni è stata associata come dire, una sorta di cessione dei dati personali. Il che è completamente falso. Quindi il controllo costante, continuo. Cioè, la gestione dei dati personali la facciamo ogni volta che ci colleghiamo a WhatsApp, ogni volta che ci colleghiamo a Facebook, ogni volta che facciamo una ricerca su Google. Questa è la gestione dei dati personali. In realtà Immuni è si cede talmente poco che anche nel caso di allarme è la singola persona che decide se vuole procedere oppure no. Non c'è un automatismo. Quindi Immuni è veramente una cosa... Tu consigli Immuni, insomma? Io lo ripeti spesso, consiglio Riccardo. fortemente Immuni, così come consiglio il vaccino anche per l'influenza stagionale, perché quello ci aiuterà moltissimo a evitare che arrivi questo vaccino. Sperando che arrivi, perché ci sono anche dei problemi a quanto pare, ma quando arriverà io consiglio... Tu sarai il primo. Io l'ho sempre fatto negli ultimi 5-6 anni. Anche se dovesse uscire subito il vaccino per Covid, sei il primo? Io sono il primo, sì, sicuramente, guarda. Se ovviamente tutte le procedure sono state seguite per poter ottenere questo vaccino, sì, sono il primo, certamente. Bene, grazie, noi ci vediamo la settimana prossima, grazie a Riccardo che come al solito ha illustrato il fenomeno in tutte le sue sfaccettature, facendo un'analisi mondiale, europea, nazionale, poi calabrese, e tutti coloro i quali hanno dato il loro contributo all'interno di questa trasmissione, questo approfondimento, che lo ripetiamo vuole essere solo un'occasione, un elemento in più, una tessera in più da inserire al mosaico della comprensione di questo fenomeno. Adesso sentite Filippo Verti che cosa ci racconta. Ci vediamo domani, arrivederci. Ho davanti a me una delle riflessioni più acute che sono state fatte negli ultimi giorni sul problema della scuola, che è ripresa in tutta Italia e che riprenderà nelle prossime ore anche da noi in Calabria. L'ha scritta non uno scienziato di quelli tradizionali, oppure un medico, un esperto in questione della sanità, o addirittura un politico, un governante, uno di questi che girano molto per le reti televisive e per i grandi talk show. L'ha scritto uno scrittore che fra l'altro è un fisico, si chiama Paolo Giordano, e assieme ad Antonio Scurati è tra i pochi, credo gli unici due, che stiano fornendo fin dall'inizio di questa tragedia del coronavirus, cioè dire quindi dai primi di marzo e quindi da almeno 5 mesi a questa parte, delle riflessioni sul mondo che ci circonda. Meglio dircelo subito, ha scritto Giordano nelle scorse giornate. I focolai ci saranno, è probabile che saranno molti, eppure non è detto che siano troppi, ovvero troppi in relazione alla totalità delle classi, delle scuole e delle popolazioni e delle scuole italiane, e troppi
rispetto alla capacità del nostro sistema di monitorare e di intervenire e di assorbire, perché questo è il vero problema. Una classe in quarantena, diciamolo prima, alla vigilia della riapertura delle scuole nella nostra regione, una classe in quarantena o una scuola intera, aggiungo io, in quarantena, o anche 10 scuole o anche 50 scuole, andranno pensate al cospetto di decine di migliaia di scuole italiane e soprattutto della capacità del nostro sistema sanitario pubblico. Questo è il punto di fondo. E se qualche linea di trasmissione inaugurata nelle scorse giornate in aula condurrà ad un esito non positivo, dovremo avere la freddezza di valutare anche questo su una scala complessiva, su una scala più grande. Tutti gli ambiti della nostra esistenza, ce lo sta dicendo in queste ore anche un altro nostro concittadino corregionale che voi conoscete, che è il professore Barberi, tutti gli ambiti della nostra esistenza si svolgono soprattutto dentro un'incertezza statistica, Il nostro cervello è portato a ingigantire oppure a rimpicciolire le cose che ci passano davanti, e finché il livello di rischio non sarà significativo, in maniera complessiva, scrive Giordano, dovremo andare avanti. Questo è il punto, dovremo andare avanti. Fare tutte le cose del nostro vivere, che non significa la irresponsabilità, ma l'esatto contrario. E dovremo fare tutto questo dentro e fuori la scuola, reprimendo i nostri sentimenti che sono naturali di angoscia e i nostri sensazionalismi che vengono incitati da campagne stampa irresponsabili su alcune organi di informazione. Non abbiamo scelta, questo lo dobbiamo sapere. Chi pensa di aspettare il vaccino fa una scommessa che è proiettata nei prossimi mesi se va bene, nel prossimo anno se va male, nei prossimi 2 anni se va malissimo. Questi sono i tempi. E dovremo avere una cosa, e chiudo, su cui sia Giordano che Scurati ci richiamano da tempo. Dobbiamo avere una forma individuale e una forma collettiva, una forma di emotività e una forma di raziocinio. Questo è quello che dovremo fare nelle prossime ore, nelle prossime giornate, con l'augurio a ragazze, a ragazzi, a studenti, a professori, a docenti e al personale tutto della scuola calabrese che si possa svolgere con la massima serenità. Questa terra brucia come un sole ad agosto, la mi fare diventare niente fumo e tutto arrosto. E quando guardo il cielo, è il cielo più bello che c'è, che quando ti risbigli dici è me. Ci su posti che su pugni, altri posti su carezze, certe volte su mugugni, altri volte su bellezze. Dico che terra mia, con una virgola si cangiasse, del ciacchini ci ha messo punto, con una gomma ci passassa, ero cancellassa. Chissà terra nostra, balla tarantella, usi piglia chitarra e suona calavicella. Chissà terra nostra, fa l'amore con mare, usi stennare a spiaggia e s'asciuttare il sole. Chissà terra nostra, è verde come speranza, quanta gente ti sparla e poi ci viene a vacanza. Chissà terra nostra, è sostanza e cultura, chissà terra nostra, è senza paura. Il giornale parla tante volte cose brutte di una terra abbandonata e di anime distrutte, eppure c'è gente buona
che combatta per ti fa sta meglio, che son chiova almeno giorna, e ti dice io ti dugno e non ti pigli. Questa terra nostra balla tarantella, si piglia chitarra e suona calabrisella. Questa terra nostra fa l'amore con mare, si stenna alla spiaggia e s'asciutta lo sole. Questa terra nostra è verde come speranza, quanta gente ne sparra e poi ci viene a vacanza. Questa terra nostra è sostanza e cultura, questa terra nostra è senza paura. Sera su di pini, a ciopè a tifo bagno, scinni su tari bronzi, saglie e vidi l'arcumagno, a Ruionio le castella, un vale a 1000 cartoline, chissà terre petali rosa e nessuno ci voglio e spine, ci voglio e spine. Chitarra e suona calabrisella, questa terra nostra fa l'amore con mare, poi si stenna alla spiaggia e s'asciutta lo sole. Questa terra nostra è verde come speranza, quanta gente mi sparra e poi ci viene in vacanza. E quando guardo il cielo è il più bello che c'è, ma quando ti risvegli dici è me.